Tonino che c***o fai? Tonino! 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 Ma perché a fare un anidoco? Sceniturato! Tonino ma io non capisci perché a essere nano figliole a essere nano! E' che pesante via questa c***o motocicletta! Dai forza Bencio! Piano piano! Comunque da cattari scappo cu d'acqua! Dai forza Bencio! Piano piano! Comunque da cattari scappo cu d'acqua! C***o C***o! C***o! D'aggo more! Ma c'è vento Candina, posta, ti aspetto, posta Dai Candina, posta Non ti scappò, se tu rimane, tu vuoi evitare, tu l'hai tornato da montagna Ti metto un coppio E' un'altra banda, non fai fermo e mi accelterai, mi andai a fronte a costa Cazzo, non ti cazzo, non ti stai registrando Non vedi che è studata la telecamera E' studata la telecamera Ma poi mi chiuso a giustare la testa, che cazzo faccia Vuoi passare? No, non posso camminare oggi, tu ti entrai un camminare No, no Piedono le mani come ce l'hai Non ce l'ho Allora li sei già da apposta Preggio calazzo Cattina Ah il famoso ponte sugo stretto, si vede pure da qua Ah il famoso ponte sugo stretto, si vede pure da qua Se l'ho Se l'ho E' un po' Grazie a tutti. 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 Donino, che picchia fai? Donino! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Mi sono fermato a fare quattro foto. Perché? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ok, guarda. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. Grazie a tutti. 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 Donino! Grazie a tutti. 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 a tutti. vai a tutti. vai a tutti. a tutti. vai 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 a tutti. a casa. vai a tutti. non lo so. vai a tutti. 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 vai a tutti.